uscirà un libro tra 15 giorni, il prossimo libro mio, che per lo specchio Mondadori. Il libro ha a che fare qualcosa con Pascoli, perché si chiama La natura del bastardo, che tutti pensano sia un libro autobiografico, ma in realtà è un libro sulla natura, cioè sul fatto che la natura non esiste in purezza, ma esiste solamente come meticciarsi, come imbastardirsi, no? Anche Dio si è fatto carne, si è imbastardito, quindi cioè, la vita procede per imbastardimenti, non per astrazioni, per purezza, solamente il diamante è puro, ma non cresce niente con il diamante. Ora, il libro sulla natura, che ha a che fare con la grande intenzione di Pascoli su questo. In questo libro c'è una poesia che vi leggo, che è nata in modo strano, come nascono spesso le poesie, perché è nata da tante cose che non mi riguardano, non riguardano la mia vita, non sono fatti vostri, ascoltando una poesia di un altro poeta, amico, è una poesia abbastanza brutta, devo dire, e lui era abbastanza d'accordo che non fosse granché la sua poesia, però in questa poesia c'era un mezzo verso, che voi sentirete torna due o tre volte nella mia poesia, che mi era rimasto in mente. Poi il caso, un mistero che esiste, ma oltre a quella stessa frase identica, ho ritrovato poi uno scambio epistolare tra madre e figlia israeliane, che tra loro si scambiavano impressioni, opinioni sulla dura situazione che vivono da tempo in quelle terre. E la madre diceva: con quelli, intendendo i palestinesi, quello che sappiamo, facciamo solo la guerra, si può fare solo la guerra. Frase terribile, ovviamente, poi bisogna vivere lì, ma sono frasi terribili. E la figlia rispondeva a questa lettera della madre, iniziando la lettera esattamente con le stesse parole di quella poesia scarsa, che quindi sono parole che hanno preso anche un'altra luce. La faccio un poco lunga e vi leggo la poesia. E vi ringrazio anche per l'attenzione. Possiamo soltanto amare, il resto non conta, non funziona. Al mattino appaiono la tazza, il vecchio pino, le zolle umide, il fumo dell'alito, mentre apri l'auto nel cielo, potevano non apparire, non arrivare più qui alla riva degli occhi. E l'estate c'era, c'è nella calda, bruna memoria dei rami tagliati, i visi diventano ricordi, le voci gridate, stracci silenziosi. I denti conoscono il sapore del niente, e l'oblio che ha portici e portici infiniti. Possiamo soltanto amare, strappandoci felicemente figli dalla carne, parlando d'amore continuamente, ubriachi, feriti, vivi, ma con gli occhi lucenti come laser di fiori splendidi e il canarino nel palmo della mano, mormorare come dare baci nell'aria. Il rametto profumato non si rateizza con i colpi della nostra ira, lo sguardo di tuo figlio non perde il velo di tristezza se glielo togli mille volte dal viso. Possiamo soltanto amare, fino all'ultimo nascosto spasmo che nessuno vede e diviene quella specie di sorriso che si ha nell'abbraccio finalmente di morire come scendendo nell'acqua. Le stelle a miriadi saranno testimoni e i venti passati una volta accanto sulla gioia profonda delle ossa diranno che era fatto di allegria, amava, oppure non diranno niente e poi niente per sempre. Possiamo soltanto amare, il resto è il teatro amaro dell'impotenza sotto il sole giaguaro.